perché il nostro paese è un paese pieno di talenti senza carriere e di carriere senza talenti. Perché se uno è stronzo non gli posso di stupidino, si crea delle illusioni, gli devi di stronzo. Bilancio carriera, dai, positivo, positivo. Sicuramente poteva andare molto meglio. Io ho sempre definito il mio rapporto con la musica come un rapporto d'amore tra due persone, di cui una ha dato molto ma molto di più dell'altra affinché questo rapporto potesse continuare. Sicuramente io ho dato alla musica molto di più di quello che la musica abbia potuto dare a me, però alla fine dai, posso dire positivo, se considero che ci sono dei ragazzi che abbiano il sogno di cantare, di scrivere e non hanno mai avuto l'opportunità di incidere un singolo o di scrivere una canzone, io da 31 anni in questo campo mi posso ritenere fortunato, quindi positivo. Come sta? Dovremmo dire se sta, se ancora esiste, perché la musica con cui sono nato io, la musica che mi ricordo io, è morta, sepolta e secondo me non ha nemmeno possibilità di resurrezione, ma nella maniera più assoluta. Oggi c'è una musica diversa, una musica che è cambiata come tutto deve cambiare nella vita, però da cantautore, e lo posso dire perché ho scritto più di 1300 canzoni, posso dire che si sono cambiate le canzoni con le banalità. Noi facevamo le canzoni commerciali, noi lo chiamavamo il pezzo di testa. La prima canzone che apriva l'album doveva essere orecchiabile, subito cantabile, immediatamente, però non doveva essere mai una banalità o una stupidata. Oggi vanno le banalità e le stupidate e io molte volte mi trovo in conflitto con me stesso a scriverle perché di stupidate e di banalità non ne so scrivere. Mamma mia, ci vuole... Dai, per troppo tempo si sono presi certi signori meriti che non sono i suoi. Pagavano 100 euro un cantante per una canzone, il cantante molte volte non era nemmeno iscritto alla SIAE e questi signori non facevano, non tutti per fortuna, non facevano nemmeno un ringraziamento nelle serate. Quindi adesso io, Gianni Luna, Franco Percopo, Casaburi, un po' tutti ci siamo messi sui social a dire la vera paternità delle canzoni e ci voleva. Poi se qualche cantante non è d'accordo con quello che diciamo, che è convinto che diciamo fesserie, possiamo organizzare una videoconferenza in diretta con tutti o addirittura una puntata televisiva dove ci confrontiamo e vediamo chi dice il vero e chi dice il falso. Non mi sono mai innamorato, non mi sono mai piaciuti. Pensate, a me non mi piaceva Facebook, non mi piaceva Instagram, figuriamoci TikTok. Allora qualcuno vorrà dire, dice, ma perché ci stai? Io ci sto perché è il mio lavoro, che poi attenzione, hanno anche un'utilità, perché si sono scoperti dei talenti nascosti, si sono scoperti delle persone che sapevano fare delle cose bene e magari non si sapevano, tramite i social si sanno, però non me ne voglia nessuno. Molte volte io chiamo TikTok la madre degli stupidi. Dice, ma perché? Perché la madre degli stupidi è sempre incinta. Quindi su TikTok ce n'è a migliaia. A me non mi piace un social che sta diventando protagonista solo ed esclusivamente, molte volte lo considero un social violento, lo considero un social pieno di insulti, lo considero un social molto aggressivo. Per me il social non deve essere questo qua. Anzi, io consiglierei pure alle istituzioni, alla polizia postale, quello che è, di mettere un bel freno perché molte volte non si dà un buon esempio. Molti anticamente dicevano che l'autore non è altro che un poeta che musica le poesie, le proprie poesie. Non è così. Il poeta diventa poeta perché ha un linguaggio particolare e soprattutto un linguaggio suo. Perché Nino D'Angelo è poeta? Perché Nino D'Angelo in una canzone scrive perché da vista i cagni riente tu sei per sempre un creatore. In un'altra scrive
a cercare in dei sbagli, troviamo solo peggio che noi siamo. Quelle sono parole che non vengono da un autore semplice. Lì devi avere quel qualcosa in più, lì scatta il poeta, lì scatta la poesia, perché a cantarla è un secondo, ma valla a pensare quando hai la penna in mano e la scrivi. Non è facile, quindi quando tu hai un linguaggio particolare, soprattutto il linguaggio tuo, secondo me diventi poeta. E infatti secondo me gli ultimi 2 dei nostri decenni, dei nostri anni, che devono essere inseriti di diritto nel libro degli autori, devono essere Rino D'Angelo, che già c'è, e il caro compianto che è andato via pochissimo tempo fa, Vincenzo D'Agostino. Io ho scritto di tutto, tutto. L'amore in tutti i sensi l'ho scritto, in tutti i sensi. E ho scritto anche dei brani sociali per delle persone che magari in quel momento stavano attraversando delle cose brutte, perché io ho sempre detto che nella mia vita, secondo me, alle persone si deve sempre dare una seconda possibilità. Certo, ci rimango male quando certe volte vado nelle feste e magari delle persone a cui io ho dedicato quel tipo di canzoni mi dico sì, però quelle canzoni non le devi cantare e cose varie, cioè come? Prima io le ho dedicate, adesso quasi quasi non le dovrei nemmeno cantare. No, io ho scritto di tutto, ho scritto d'amore, non ho mai detto io canto solo l'amore, no, no, no. Io sono stato un messaggero delle persone, perché molte storie me le hanno raccontate. Quindi ho raccontato semplicemente i pensieri delle persone che li trasmettevano a me e ho fatto delle canzoni, quindi io non rinnego nulla. Una volta ti avrei detto la bravura, come è giusto che sia, perché in qualunque cosa ci vuole la bravura. Oggi no, oggi conta la fortuna, perché oggi il 99% deve essere fortuna, ma forse lo 0,1% bravura, ma nemmeno conta, perché quando io vedo che ci sono delle persone tecnicamente perfette, bravissime in tutto e per tutto, musicalmente complete, e poi io devo andare a vedere delle persone che non conoscono nemmeno l'ABC, delle persone che non fanno a tempo, delle persone che sono stonate e che magari quelle fanno poco, quelle fanno di più, è solo ed esclusivamente per un motivo, perché c'è un pubblico che non capisce nulla. Cioè si può spiegare solamente in questo modo. Il trasmettere è un'altra cosa, perché poi c'è quella voce che ti trasmette, che magari ha quella piccola stonatura, che ci sta, perché siamo esseri umani. Il trasmettere è una cosa, però se tu rendi un perfetto incompetente, lo metti in sala che non sa nemmeno l'ABC e ti fa 200.000 visualizzazioni, che te li fa, non che li compra, attenzione, perché adesso c'è pure questo qua, e poi una persona tecnicamente perfetta che non te li fa, è solo per un motivo: il pubblico non capisce nulla. Napoli ha troppi re e ha troppe regine. Si è combinato un regno pieno di re, di regine, di duchi, di marchesi, di baroni. Basta, basta. Ci sono le persone che hanno lasciato il segno più di tutti, come dicevo prima, e persone che non l'hanno potuto lasciare. Che allora, se parliamo di re, Mario Merola è un re, Sergio Bruni è un re, Mario Revi è un re, Pino Mauro è un re, Mario Abate è un re. Se parliamo Carosone della classica, della moderna, D'Angelo è un re, Finizio è un re, D'Alessio è un re, Mauro Nardi. Ci sono dei cantanti che hanno dato di più. Io personalmente, che sono d'angeliano, posso dire che D'Angelo è quello che mi ha dato di più, perché lo dimostrano le canzoni, lo dimostrano i fatti, però ogni minuto re, troppi re. Il mio modo di essere, me lo sono pure tatuato: la migliore libertà è essere se stessi, senza naturalmente offendere nessuno, ma spiattellare in faccia tutto quello che si pensa. Questa intervista uscirà in concomitanza con una nuova canzone che appunto si intitola Spirito Libero. Io lo scrivo nella canzone: a Fo Ruffiano non è cosa mia, cioè se io
fossi stato una persona ruffiana, se io fossi stato un lecchino nella musica, avrei avuto molto, ma molto, ma molto di più di quello che ho avuto. Sono stato sempre una persona schietta, una persona sincera, ho sempre detto tutto ciò che penso, infatti questa intervista sarà anticipata da 2 frasi di un grandissimo personaggio che io ammiravo tantissimo, Gianfranco Funari, che purtroppo per aver detto la verità negli ultimi tempi era relegato nelle televisioni di serie C, ma semplicemente perché gli spiattellava in faccia tutto quello che erano. Quindi non volevo cambiare niente a 20 anni, pensate se voglio cambiare qualcosa a 50 anni, rimango quello che sono, chi mi ama, chi mi odia, me ne farò una ragione. Ma un genere più autorevole. Oggi io, autorale, scusate, autorale. Oggi io mi piace fare, cioè mi piace cantare e scrivere quello che prima deve piacere a me. Poi se piace al pubblico che ben venga, perché il pubblico naturalmente è la prima cosa, ci mancherebbe, non si può dire completamente nulla. Però mi piace cantare quello che deve piacere a me. Non voglio fare più delle cose, in questo momento va quello. Se noi ci mettiamo con i social dovremmo cambiare genere, un genere alle 10 di mattina, uno a mezzogiorno, uno alle 2, uno alle 3, uno alle 4, dai, smettiamola. Poi posso dire che durante il Covid forse alcune cose mi hanno fatto male. Pensate che io durante il Covid ho scoperto il più grande innovatore della musica italiana. Io durante il Covid ascoltavo Franco Battiato, ascoltavo altre situazioni, quindi oggi mi piace, naturalmente non rinnegando nulla, le canzoni nelle serate le faccio sempre, se me le chiedono, però oggi mi piace fare delle cose un po' diverse, non mi piace andare dietro le mode. Prima deve piacere a me, poi se piace al pubblico che ben venga. Questa passione io l'ho presa sicuramente da mio nonno e da mio padre, che ascoltavano musica napoletana praticamente H24, naturalmente loro ascoltavano le loro canzoni, le classiche, e io poi magari mi sono sposato un po' con i miei generi, ascoltavo D'Angelo, ascoltavo anche altri artisti. E diciamo, specialmente da mio nonno ho preso pure la passione autorale, perché molte volte lui scriveva delle poesie, scriveva delle canzoni, quindi molti mi dicono che io ho preso questa passione da loro. Però posso dire semplicemente una cosa, non la voglio dire per essere per forza critico, ma la voglio dire per il senso della verità che mi obbliga. Che oggi, come si suol dire, essere troppo puntualizzato nell'arte, oggi forse è un difetto. Io parlavo tempo fa con Gianni Luna, con un mio collega, autore, e mi diceva: Marco, oggi quando ti metti a scrivere una canzone, tu ti devi sedere per scrivere delle banalità. Se tu ti siedi, parlavamo delle belle canzoni che lui ha scritto a Celeste, Biancaneve senza principe, Io ti amo. E ho detto: Marco, ma quando la vai a fare un'altra canzone in quel modo? E soprattutto, chi la dovrebbe andare a capire? Oggi io faccio un appello alla fine di questa intervista. Ragazzi, riprendiamo la musica, riprendiamo l'arte, riprendiamo il piacere di fare musica. Io mi ricordo da ragazzino, ho iniziato insieme, mi ricordo molte volte con il mio collega, con Max Scaletta, andavamo nel negozio musicale, guardavamo la Ranger e lui guardava la Yamaha, la Gem, io guardavo, sentivamo gli style, ci sedevamo a casa sua oppure a casa mia e sentivamo lì può nascere una canzone, raccontavamo la storia e cose varie. Oggi tutta questa magia si è persa e quando si ascoltano le nuove canzoni si sente che questa magia non c'è più. Mi raccomando, torniamo un po' indietro, torniamo a volere bene la musica, perché oggi la musica di quello che si ascolta non si vuole bene più.